Allora Presidente, mi era venuto in mente un po' fuori onda chiederle, che però riguarda tante strutture, le diceva tutte trasversali, perché a prescindere dalle attività ricettive all'aria aperta, anche quelle non all'aria aperta, personale, avete avuto e avete difficoltà, perché abbiamo per esempio i grandi parchi divertimento, mi viene in mente, cercano disperatamente con annunci anche sul nazionale, personale, giovane o non giovane, insomma, per le attività. Voi come rappresentante di Faita, Sì, diciamo che in generale il problema dell'occupazione è un problema non solo della nostra regione, ma in generale di tutta Italia. Anche delle regioni del sud stanno lamentando la carenza di organici, soprattutto nelle figure più qualificate del mondo della ristorazione o nel settore delle pulizie o nel settore anche dell'accoglienza, quindi è un problema trasversale che richiede profonde riflessioni anche sul modello stesso di proposta del lavoro che noi facciamo al nostro personale. Quindi è un modello complicato, perché sicuramente questo pone anche il tema dell'allungamento della stagione per cercare di offrire un'attività con un raggio di occupazione più lungo, in modo tale da poter diventare una vera e propria scelta di vita. E questa è proprio una riflessione che l'intera filiera dell'industria turistica deve porsi, perché è evidente che non è un problema di quest'anno, è un problema che ha le sue radici già negli anni precedenti, che quest'anno la pandemia ha sicuramente amplificato, complice il fatto che abbiamo meno manodopera proveniente dai paesi extraeuropei o dai paesi extracomunitari, o anche dal fatto che comunque ci sono sempre meno giovani, perché comunque il calo della natalità è un elemento presente che comunque non va dimenticato. Le stesse scuole sono comunque universitari, hanno dei periodi più lunghi, quindi hanno praticamente sessioni di esami in ogni momento, e quindi questo diventa più difficile anche trovare il lavoretto che una volta caratterizzavi 2 o 3 mesi, che rendeva contento lo studente che faceva un'esperienza, e quindi questo è un tema che sicuramente merita una riflessione approfondita. Infatti, ma viene a pensare, per esempio voi avete aperto e vi avete perso la Pentecoste, questo è un dato di fatto, poi però la stagione si è aperta, comunque c'è stato l'avvio, mentre non avete subito l'inverno per esempio, tutta la stagione di chiusura del Covid, voi eravate chiusi, è difficile trovare un campeggiatore a dicembre o a marzo. In montagna li avrebbero avuti, purtroppo, in montagna li avrebbero avuti, chiaramente flussi minori rispetto a quello che è il balneare l'attuale, però anche in montagna qualche cosa ci sarebbe stato. Sì, ci sarebbe stato sicuramente. Per esempio anche questi lavoratori sanno che il momento clou è questo, dove poi l'altro eravate aperti quest'anno come anche l'anno scorso, perché là si parlava grandi dolori per le spiagge, poi in realtà le spiagge hanno goduto tutto il periodo che era possibile. Quindi dove sta il problema? Cioè, vuol dire che queste persone per paura hanno trovato un'altra occupazione? Allora, diciamo, ci sono vari fenomeni. Sicuramente l'anno scorso tutti noi ci siamo impegnati a garantire i maggiori livelli occupazionali possibili, compatibilmente con la situazione molto difficile, perché teniamo conto che abbiamo avuto mediamente un calo di oltre il 50% per il settore del turismo all'aria aperta in termini di presenze. Questo ha comunque determinato una minore richiesta di alcune figure, specialmente quelle che vengono ad essere occupate per i periodi più brevi della stagione, mentre in realtà l'avviamento di queste strutture richiede molto lavoro anche nei mesi autunnali e primaverili per la preparazione e poi per il lavoro di chiusura, quindi si tratta di personale che tendenzialmente tende ad essere fisso, occupato molto lungo, e quindi per quel personale lì il problema è relativo. Il problema si pone maggiormente per quelle che sono quelle figure che vengono ad essere assunte per i picchi stagionali, le quali molto spesso provenivano dal mondo universitario oppure provenivano da altre tipologie di attività che vedevano nella stagione un utile momento di completamento di quelle che sono le attività, quindi spesso anche personale per le pulizie che proviene dal mondo delle fabbriche, che durante i mesi estivi ne approfittava per avere un'attività integrativa supplementare, che queste sono venute in parte meno. Dopodiché c'è anche un problema invece di formazione del personale per alcune mansioni più specifiche. Nel mondo della ristorazione questo è un problema molto, molto sentito, perché mancano anche le professionalità, persone che chiaramente non si possono inventare dall'oggi al domani, richiedono anni di preparazione, di formazione. Ma anche perché hai a che fare con i clienti che hanno delle aspettative che possono essere comprensivi fino a un certo punto. Esatto, e quindi questa è un po' la difficoltà da parte nostra, di cercare di mantenere comunque lo standard alto di qualità comunque, e ci pone un problema continuo di riflessione proprio per rendere le nostre attività più attrattive
per i giovani, fargli percepire che comunque questi sono lavori che possono portare anche degli sviluppi molto importanti in termini di professionalità. Ecco, chiarissimo. Vediamo il messaggio che è arrivato poco fa, che di un telespettatore che chiedeva informazioni relativamente al turismo di montagna. Sono un amante delle montagne e delle escursioni. Vorrei sapere se esiste turismo all'aperto, penso cosa dire campeggi in quota, ma di alto livello. Grazie. Allora, in quota non so cosa si intende, sicuramente... Forse in montagna. Sì, sì, no, beh, a livello di quota, diciamo, se parliamo dei 1000-1200 metri dalle parti nostre, ci sono parecchie strutture qualitative. Dopo, con riferimento a quote più alte, lì sicuramente ci sono i rifugi, non ho conoscenza di strutture di questo tipo. Ci sono comunque campeggi anche in montagna di alto livello, sia in termini di dotazione di strutture che anche di organizzazione per lo svolgimento di escursioni di vario tipo, con personale molto competente e preparato che li sa accompagnare. Qui in Veneto, quando sono diventato presidente, ho avuto modo di conoscere in modo un po' più dettagliato quella che è la nostra organizzazione. Ho apprezzato molto il lavoro di rete che hanno fatto per permettere ai turisti di fare dei veri e propri percorsi in bicicletta o con camminate a piedi. Questo è un elemento molto importante perché mette in rete quelle che sono le nostre aziende con il territorio, che questa è un'altra delle caratteristiche che per il turismo all'aria aperta e in generale per la filiera turistica è molto importante. Ecco, buongiorno, in Veneto si fa il miglior turismo in campeggio perché le nostre strutture sono meravigliose. Sono un amante del camping nonostante i miei 68 anni, saluti. Ma perché nonostante i 68 anni? Molto spesso ha iniziato, perché abbiamo detto no, ma è in evoluzione. Mi si domanda qual è la clientela prevalente, ma è la clientela prevalente per motivi, diciamo così, di quantità in proporzione, però in realtà le nostre strutture ospitano clientela di tutte le età, e noi specialmente invitiamo chi può di goderle anche in bassa stagione, dove i servizi sono a livello comunque della stagione, ma in compenso c'è un clima e un'attenzione ancora maggiore perché c'è più disponibilità da parte di tutti noi. Lei che adesso si è presa l'incarico a livello nazionale, avrà fatto delle comparazioni, delle valutazioni, delle considerazioni, poi qui parliamo appunto nel nord-est, chi ci ascolta magari dà un'occhiata per capire le strutture ricettività all'aria aperta fuori in ambito del sud Italia, come siamo messi? Allora, la realtà è molto complessa e molto variegata. Sono stato eletto da poco, quindi non ho ancora avuto modo di conoscere nei dettagli tutte le situazioni esistenti. Ho avuto però il piacere di conoscere parecchi operatori e ho trovato delle persone molto competenti e molto preparate, con la voglia di crescere e di migliorare il loro prodotto. E questo è secondo me una componente molto, molto importante, perché l'intero settore ha bisogno di crescere proprio per diventare, anche rispetto al mercato italiano, più valorizzato e più competitivo, e questo è un punto molto importante. È chiaro che il Veneto e ultimamente anche il Friuli stanno crescendo molto in termini di qualità e di eccellenza, e la qualità media che si trova nelle nostre regioni è più difficile trovarla nelle altre regioni, pur avendo anche loro molto spesso delle strutture di eccellenza. Però è un processo di continuo rinnovamento anche da parte di queste strutture, quindi sono convinto che nel giro dei prossimi anni sicuramente ci sarà una crescita qualitativa di tutto il comparto in tutto il territorio nazionale. Nel consiglio che ho scelto per accompagnarmi in questo quinquennio di mandato abbiamo rappresentato dalle Alpi alla Sicilia, perché abbiamo un collaboratore che viene dal Trentino, un altro che viene dalla regione Sicilia, dal Lazio e dalla Toscana, proprio per avere l'intero territorio nazionale rappresentato e poter sviluppare delle best practice che possano contraddistinguere l'intero settore, perché per me è molto importante proprio per la crescita della percezione del nostro prodotto, della nostra offerta in livello generale, anche per poter avere poi nell'ambito di quelli che sono poi i rapporti con la componente del governo, la politica, una visione più completa di benevolenza verso l'intero settore per aiutarci in questo processo di crescita e di rinnovamento. Voi pensate di avere dei supporti dal piano di resilienza PRR europeo oppure? Per noi questo è un momento molto importante, come lo è per tutto il comparto turistico, perché non va dimenticato che comunque la pandemia, il settore che ha maggiormente colpito sono i settori legati ai servizi, il turismo, la ristorazione, tutto quello che fa riferimento alla cura della persona.
Il calo per quanto riguarda, come dicevo prima, il settore nostro nell'ambito del nord-est ha raggiunto il 50% l'anno scorso e quest'anno comunque parleremo, nella migliore delle ipotesi, di un calo del 20% rispetto a quelli che erano i dati antipandemia. Quindi i numeri che se rapportati ad altri comparti sicuramente farebbero gridare alla catastrofe. Dal nostro punto di vista quindi questi sono comunque dati molto importanti da cui partiamo, c'è la volontà di tornare ai livelli precedenti, però è evidente che degli aiuti per continuare il processo di rinnovamento sono fondamentali, anche perché all'estero non stanno fermi. È quello soprattutto, la competitività è fortissima. Un attimo che prima di andare in pubblicità leggo quest'ultimo messaggio che era arrivato, se dalla regia me lo rimettono in onda, eccolo qua. Il Presidente è molto diplomatico, ma vi garantisco che ho trovato delle strutture in Puglia veramente fatiscenti, che sono al limite della vergogna. Con sincerità vi dico che fortunatamente non sono tutte così, ma molte sì. Allora, dopo rispondiamo anche a questo, pubblicità tra poco.